Musica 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 C'è quelli occhi così marcati Ed è strane Ora, la vita lo dici al telefono o no? Sì, lo dico Sì Che impressione avete? Sì, non so, non so, non so, non so, non so Non so, non so, non so Sì, non so, non so, non so, non so, non so E' molto scoperta E mi dice Sì, sì, sì Allora, stai facendo molto Molto, salgente e salato Quanto? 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 Ok Vai Aspetta, no, ferma Ciao, qui c'è tanta paura Abbiamo paura del bambolotto Che è morto Forse è vivo E parla Dice delle cose strane E parla Aio Adesso c'è un momento È spazzo È spazzo È spazzo Ciao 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 Ciao